Io ci provo ma non ci riesco. Io ci provo ma non ci riesco. Auguri auguri viva l'Argentina. Patatine italiane. Come era? Come era? Come era? Abba. Arriva. Abba, al centro e dentro. Abba, al centro e dentro. Ecologista, non so che io. Siamo? Sto a posto? L'ho fatta io. Sì, ho questa roba lì. E voilà, Carmina in Italy. Carmina, guardami. Ciao! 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 Bye, bye! Ciao! Buongiorno! Buongiorno! Ovviva! Baccolino. Baccolino, buongiorno. La grazia non sa fare le cose. Comunque sono duri, questi sono buoni, i quali li devi abbondare proprio. La grazia non sa fare le cose, non sa fare le cose, non sa fare le cose, non sa fare le cose. La grazia non sa fare le cose, non sa fare le cose, non sa fare le cose. Se poi ti sbaglio prendi le valigie. Non te la fanno passare. Mi trajo una hermosa, una signora, la mamá del carnicero, dove io le compro la carne, l'anno passato, fu a Lourdes e mi trajo. Mi trajo, viste, su un quadrito assi... ... ... ... Ciao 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 Viva l'Argentina Viva Viva l'Argentina